Una attenzione alle donne in questa terza legislatura. Zaia lo ha evidenziato nella scelta di Lisa De Berti per la vicepresidenza, ma lo ha sottolineato più volte nei suoi discorsi, mostrando soddisfazione per la composizione del Consiglio e dell'ufficio di presidenza che vede schierate 3 gentili signore. È una bella responsabilità, soprattutto fare il vicepresidente di Luca Zaia, sicuramente non è una cosa semplice, posto che io ho sempre detto che anche fare l'assessore di Luca Zaia non è semplice, perché è un presidente giustamente molto esigente. Diciamo che ci vuole ancora più attenzione e ci vuole ancora più impegno avanti. L'idea non me l'ha motivata e per me è un onore, ma non mi chiedete le motivazioni perché non me l'ha detto. Non è che cerchiamo spazi, chiediamo dignità. Poi la giunta era l'altro aspetto, un aspetto che non è mai stato messo in discussione, che il Presidente ha voluto, come era da impegni presi all'inizio, cioè dopo che si è visto il risultato delle urne, perché non può essere a dispetto di un risultato delle urne, quindi un partito che è cresciuto moltissimo, 5 anni fa aveva una percentuale molto minima, oggi sfiora il 10% su base provinciale, con picchi come Verona che hanno percentuali del 16% e quindi percentuali importanti. Il posto in giunta è un posto di Fratelli d'Italia, ma come ha detto il Presidente anche di continuità. In effetti questa è una giunta della continuità, non sono l'unica. È una grande responsabilità, non solo perché quando parliamo di sanità, di salute dei cittadini, insomma, è il bene principale, ma anche contestualizzata nel momento che stiamo vivendo. Sappiamo che oggi, insomma, stiamo affrontando questa seconda ondata con numeri in crescita che però per quanto riguarda il Veneto, insomma, sono sotto controllo e oggi, insomma, ci fanno preoccupare, ma in maniera, diciamo, più pacata e tranquilla, perché oggi la macchina organizzativa, i piani sanitari ci sono e sappiamo anche molto di più di questo virus. Francesco Calzavara, la new entry, l'assessorato al bilancio non è poca cosa? Sì, un assessorato molto importante in un momento difficile come quello che stiamo vivendo e che quindi dovrà avere la capacità, oltre di essere pronto a dare delle risposte su quelle che sono le emergenze, anche molto probabilmente gestire al meglio il Recovery Fund, che sarà la sfida probabilmente dei prossimi mesi. Un cursus honorum degno di rispetto, adesso appunto l'assessorato. Sì, un percorso che nasce da un'esperienza amministrativa in una città come Jesolo, che è molto formativa. Poi questi 5 anni in commissione come presidente di commissione abbiamo fatto delle cose importanti, adesso l'approdo al Balbi, più di così non si può, quindi sono naturalmente molto felice e grato al presidente Zaia per questo impegno che mi ha dato e che spero di onorare al meglio per tutti i veneti. E poi questo nuovo referato che va ad aggiungersi alle deleghe che avevo già, quindi legate all'agricoltura, che comunque è molto collegato al tema del turismo. Tra l'altro nel nostro ultimo piano strategico regionale avevamo proprio inserito la valorizzazione delle attività agricole legate al turismo. È ovvio che l'ho constatato di persona che durante questo periodo, con la mancanza dei turisti, anche l'agricoltura ha sofferto. Cerchiamo di dare il massimo, insomma, questa è la verità. Poi abbiamo fatto 5 anni difficili, ci aspettano 5 anni molto difficili e quindi ovviamente l'impegno sarà massimo come è sempre stato.